Basta? Solo una bolla? Io non ti resso Che cazzo di grab è riuscito a farmi in mezzo a tre? Non mi salvo, non cuore Non è ancora il tuo Non mi salva, non mi salva Niente, quella diva riesce a uccidermi sempre Con niente di vita E niente, niente Non riesco a sopravvivere, ragazzi Non ce la faccio oggi Sono scarso E niente, mi stanno mirando troppo Cioè, sono bravi questi Mi mirano di continuo Non ho un attimo di tregua Ho bisogno di cura Non me ne frega Ho bisogno di cura Non vedi che muoio di continuo? Si vuole tenere Ma arrivano presto qui Sì, ma prendilo Non è che se ti... Cacca puttana E secondo me A me non servirebbero L'ho già chiesto prima Quella cazzo di simmetra Cosa sta facendo ancora? E non l'hai piazzato Non me ne frega Piazza Dovevi andare a piazzare quel televarco Non me ne frega un cazzo del televarco Noi servono cure Starcheta Eh, si mettra lì in mezzo Non me ne frega Non l'ha ancora piazzato il televarco C'è il televarco da 30 anni Mi servono cure Noi, no, no Grazie a tutti Grazie a tutti Mi servono cure Ma smetti di usare simmetra Non posso fare mono healer di continuo Questi mi targettano come non so cosa E... Basta farti colpire o... E niente, e niente Io... Sono su bastion alla fine Perché quando io dico che ho bisogno di cure Uno si mette bastion Raga qualcuno Qualcuno, chiunque, si metta le cazzo di cure Ma non me ne fega un cazzo della tua ulti Ah, li abbiamo fermati Ma porca puttana se adesso non fanno un healer min cazzo Ma non è un po' Grazie. Diceva meno, non voglio. Mi spiace, non ti ho dato il tempo di costruirlo. Per che sentivo? Un po' altri passi, io. Un po' altri passi, io. No, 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 no. C'è il diavolo lì. Oh no, è tornato là. Ci mancava il Jankrat con la famersi. Oh no, non muore. Oh no, non muore. Buono. Andate a cagare andate, porca puttana, oh, finalmente una bella vittoria. Ultimamente non riesco a vincere, non riesco. Ah, bella questa, sì, sì, bella. Verso la fine, eh. Quella che ci ha salvato. Giusto un colpo. Perché loro non hanno un cazzo di tank con lo scudo. Secondo me è una cagata non tenerne uno. Grazie per aver seguito il video. Se vi è piaciuto, vi ricordo di lasciare un mi piace e di condividere. Inoltre, se non siete ancora iscritti, vi ricordo di iscrivervi qui sotto. E noi ci vediamo alla prossima. Ciao!